bisogna dire un'altra cosa. Finito il Congo, torno a Piesa e continuo a volare moltissimo perché una parte del personale stava in Africa. Noi volavamo anche, volevamo fare missioni operative normali anche lì. E io volavo non so quanto, di giorno di notte. E io la notte mi sognavo il cruscotto, ero impastato di volo. E una volta l'ho visto il medico di Storo, cioè io la notte mi sogno il cruscotto. Fatica operativa, devi fermare, vieni da me domani in ufficio che ti metto a riposo, non vai a riposo. Se mi fermo pure io, buonanotte. E un bel giorno mi chiama il mio comandante, uno si dice, senta, c'è da fare questo volo, questo lo fa lei, si cerchi un secondo. Cerchi un secondo. Come cerchi un secondo? Allora il comandante sono io. Vado in sala piloti, trovo un mio collega, Vittorio Manservisi, persona carissima, gli dico, andiamo in volo, e che siamo? Io e te. Socio, sei mica tu il comandante, perché così risulta. E andiamo in volo, io col mio... Poi da allora in poi continuo a lavorare con... La cosa che poi è diventata famosa nell'aeronautica, e qui sarebbe molto da dire, io comandante, fui fatto comandante, avevo 24 anni. Il mio comandante, per aver fatto capo equipaggio un bambino a 24 anni, fu subito criticato. Ma che fai comandante di bambini? C'è da premettere che prima di farmi comandante hanno fatto una serie di voli stranamente di controllo, colonnelli, generali, tenenti colonnelli, mi facevano sempre sottostare, ma io voglio questo, io non capivo, non ci pensavo nemmeno, ma stavano per farmi comandante. Vabbè, un bel giorno, è bello, insomma, si va per dire un bel giorno, il mio comandante mi chiama, senta Nuzzi, lei è giovane equipaggio, se ne fa un po' le ossa, era sabato, si cerchi un secondo, deve andare a Ciampino, prende la banda musicale, la porta a Bergamo, dove devono fare, no? E poi si ferma a Bergamo e domani li porta da Bergamo a Ciampino e poi ma un volo tranquillo faccio, io, ok comandante, vado in sala pilota, chiappo l'amico Aldo Ferruri, con il quale eravamo molto vicini. Aldo, che fai stasera? Ma non so, ecco, te lo dico io che fai, fai un volo con me, no, insomma, andiamo in volo. E lì cominciò l'avventura. Arrivato a Ciampino, già cominciò male, sentire il rotino faceva molto scimmi, aeroplano, è l'Ira 16. Imbarchiamo la banda musicale, cerchiamo di fare un briefing, ma questi nessuno stava a sentire. C'era il marconista, si impegnava, dice no, il paracadute si mette così, chi se lo metteva, non riusciva a mettere, insomma, va bene, lasciamo vedere, andiamo via. E partiamo. A un certo momento, durante la navigazione, io comincio a vedere che i giri oscillano un po', il motore destro. Io comincio a guardare, comincio a toccare il passo dell'elica e il motorista un po', i giri oscillavano. Riduciamo un po' il passo dell'elica e poi continuano a oscillare. Allora il motorista dice, ma c'è qualcosa che non va. E io sento, ma Riccià, chiudiamo il motore e mettiamo l'elica in bandiera. Sì, mentre dico così, l'elica parte in super giri, fuori il numero giro massimo. Mi ricordo il conto giri era 3500, arrivò a 3700 giri. Allora ho fatto una violenta imbardata a destra, per l'Italia era andata in windmilling. Allora io tutti i comandi, la cloche tutta a posta e pedaliera, timone tutto a posto, riuscivo quasi ad andare dritto, ma in realtà derapavo sulla destra. Quindi per poter andare dritto, fare una virata, timida virata, dovevo togliere il motore, al motore buono, dove c'è la massima potenza continuativa. Però se toglieva il motore, però non scendeva di più, il variometro aumentava. Se davo motore, girava a destra, toglieva il motore e scendeva. E cominciamo a chiedere al radar di mandarci un vettore per Ghedi. Noi stavamo in quel periodo, stavamo su Piacenza, che ancora non era diventato aeroporto, non esisteva ancora la pista di Piacenza. Cominciamo a chiedere al radar di farci un vettore per Ghedi. Prima il radar è momentaneamente inefficiente, contattate Ghedi, chiamiamo Ghedi per darci per allertare il GCA, ma il GCA sarà pronto per 20 minuti, sì, buonanotte. Allora cominciamo a chiedere con i Mike,
E intanto, diceva Di Mai, io a malapena riuscivo togliendo il motore a fare qualche virata a sinistra, perché sennò loro se ne andava tranquillamente a destra. E in un certo momento perdevamo sempre più quota, io do la massima potenza continuativa, poi c'era la meto power, la massima continuativa, poi c'era la potenza di decollo, la take power, io ci do la potenza di decollo, poi se perdevo sempre più quota cominciavamo ad avvicinarsi troppo alle case, agli alberi, e do la potenza di decollo e non gliela facevo. Allora do anche l'iniezione d'acqua, il motorista urla, comandante, qui scoppia il motore, perché se ne frega, qui dobbiamo stare per aria. A un certo momento continuo a perdere quota e do la manetta tutta in fondo corsa, che più di quello non c'era proprio il blocco meccanico. Il motore ha tirato fuori quante migliaia di cavalli in più, perché siamo riusciti a mantenere la quota, a galleggiare fino ad arrivare a una pista che era quella di Montichiari, che per fortuna era nella direzione verso Chieti. La pista era chiusa per lavori in corso, ma era sabato e non c'erano mezzi sulla pista. Io dico a Chieti, pista in vista, negativo, non è Chieti, riattaccare. Qualcuno giura, io ho detto un po' di parolacce al controllore, ma non lo so se è vero. Io la pista Dio ce l'ha data a qualche malatocca. Per questa pista, il secondo, forse che gliela facciamo anche col carrello. Tira giù il carrello, come sento, tum tum, i tre, le gambe del carrello, sento il zip delle ruote, la più bella sinfonia del mondo. A me piace la musica sinfonica, ma con il zip delle ruote per me è stato meglio della nona sinfonia di Beethoven. Siamo arrivati per terra, arriviamo al parcheggio, e scendiamo, vediamo mezzo aeroplano tutto nero, tutto l'olio che ha sputato il motore, quello che si era rotto, l'elica appesa perché si era spezzato l'albero motore e non si era staccato per miracolo. L'altro motore, quello che io avevo spremuto, era avvolto in un'umbra di fumo come un angioletto. Questo ci aveva dato il massimo della potenza che poteva dare, e poi alla fine l'avranno buttato via, ma comunque mi ha salvato la pelle. A quel punto vedo che quelli della banda, che finalmente hanno capito che era successo qualcosa di strano, hanno cominciato a baciare per terra, a farsi i segni della croce, a fare scongiuri. E noi intanto, io e il secondo, siamo andati al bar, e Aldo, il mio secondo, fa, là, certo che sei pallido, e che parli te, ma parli del cugino di Ciuvenlai, e vedete tutti gialli. Vediamo il bar, io cominciamo a fare rifornimento di grappa per darci una svegliata. Arriva a un certo momento un maresciallo dei carabinieri, che non doveva essere lombardo, dice, scusate signor Tadei, ho sentito che sta cascando un aeroplano, cioè, lo fa scongiuri in maniera più o meno volgare, siamo noi l'aeroplano cascato. Poi finisce che la sera con due equipaggi sono andati andare a fare bisboccia a un ristorante di Novara. La porta era quella di Montichiari, avevamo beccato la porta di Montichiari, e quindi giù vino, caffè, ammazza caffè, e poi insomma, eravamo meritatamente ubriacati, abboffati, tornando in campo. La cosa bella è stata che ogni bar c'era il secondo pilota, ragazzi questo giro lo offre il copilota, grappa per tutti, offre giù grappa. Andiamo un po' più avanti e il motorista, questo giro, il marcolista, come terzo ufficiale di bordo mi tocca il giro di grappa anche a me, vabbè, tu di grappa, non so quanti barili abbiamo trovato, non so quante grappa abbiamo trangugiato, perché ogni tanto uno offriva un giro totale di grappa. Io mi ricordo, sembra una barzelletta ma è vero, vado in camera, mi danno la chiave dell'albergo, io nei fumi dell'alcol, della stanchezza, vedo due porte, do una testata al muro e capisco che la porta buona era quell'altra. Alla fine sono riuscito anche ad andarmi a riposare. Il giorno dopo torno in campo e vedo arrivare un altro C-119, un capitano del Corso Pegaso, il capitano Giorgio Pentericci. Io Giorgio che fai, ci riporti, romano anche lui, per cui parlavamo subito romanesco. Io Giorgio che fai, ci riporti a casa? No, negativo, e il capo dice il volo prosegui te. E dove va?
prendi la banda, la vedi e te la riporta a Ciampino. Vabbè, che problema c'è? Il mio comandante evidentemente aveva paura che io fosse stato scioccato dall'emergenza, ma io a 24 anni ero, come si dice a Roma, un po' trucido, non era molto delicato. Cioè, l'emergenza, io ho girato pagina, riuscii a imbarcare, la cosa più difficile fu imbarcare questi della banda, perché non è che avessero molto voglia di stare a bordo. Allora, alla fine, dissi una frase che io non voglio mai dire, come a bordo, quando il motorista diceva comandante, così il comando il motore mi toglieva la medaglia, qui comando io, ho urlato. È una frase che non mi piace dire, ma a volte tocca. E ai suonatori non volevano montare a bordo, ragazzi, qui comando io. Siamo militari, avete l'ordine di salire a bordo. Cioè, è una frase che non è bello dire, però qualche volta tocca. E insomma salirono a bordo. Stavolta il paragliatore se lo misero tutti. E anche c'era un maresciallo Panzone che non gli entrava la bregatura, riuscito a farsi entrare in bregatura e in paracadute. E finalmente arriviamo, un volo anche quello indimenticabile, ma per la facilità. Mai fatto un volo così facile, sembrava, io tanto dicevo, ma se è facile fare pilota qualche volta. I radar che mi coccolavano, mi davano tutti i vettori per tagliare la strada, tempo bello, vento in coda, motori che cantavano allegramente, è tutto facile. Arrivo a Ciampino, insomma un volo straordinariamente piacevole e facile, atterro a Ciampino a parcheggio vicino al reparto dello Stato Maggiore. I musicisti scendono, vedo il loro pullman che è venuto a prendere una cinquantina di metri, però vedo che questi si inquadrano. Io mi sommati questi, se fai 50 metri ci vanno pure inquadrati, ma non capisco al momento. Poi vedo che questi inquadrano con le trombe, tromboni, piatti, pifferi, grancassi, tutti quanti lì, e io, ma esagerati. Ma. A un certo punto il maresciallo, il capo, mi saluta, mi presenta la forza, sei maresciallo? Io a bocca, vedete maresciallo, non c'era bisogno. Poi si gira, e suona, mi fa un rino dell'aeronautica. Io il secondo erano due ragazzini, io 23 anni, lui 25, 26, con gli occhi fuori le orbite, questa non è per noi. Lì a fianco c'era il reparto dello Stato Maggiore, c'erano degli ufficiali superiori che vedono un C-119, due bambini, 24 anni, e la banda musicale suona lì aeronautica per due ragazzini, non capivano. Lì finisce momentaneamente la storia. Tornato poi a Pisa, si fa l'inchiesta. Io tra l'altro avevo il terrore. Appena diventato comandante, se ho fatto qualche fesseria, poi il comandante mi toglierà il comando, se ho fatto qualcosa di sbagliato, ma io non riuscivo a capire che cosa potessi aver sbagliato. No, mi sembra fatto tutto giusto, e non capivo. Finalmente fu l'apoteosi, il giorno del debriefing. E mi ricordo che lì a Pisa c'era il maggiore ingegnere del GEV, il Gruppo Efficienze Velivoli, che aveva fatto un inizio di inchiesta. E si chiama Maggiore Landino, una persona simpaticissima, parlava napoletano, quasi sempre napoletano. E noi comincia il briefing. Si esibisce così, prende un pezzo di ferro arrugginito pieno di olio sporco, lo presenta. Questo è un compressore, o al meglio, quello che resta è un compressore. E il compressore del mio motore era un turbo compound. E lì comincia a fare tutta l'Asia di quello che era successo, che la mancata lubrificazione al cuscinetto di banco aveva causato il blocco del cuscinetto e il blocco aveva fatto la sega all'albero motore, il crankshaft si era segato. E noi dicevo, un bravo Nuzio, ha pensato buono di fare così invece che un bravo Nuzio. E il mio comandante, tutto soddisfatto, era stato criticato per il fatto comandante degli italiani, lì è tutto soddisfatto da me, guardavo con soddisfazione, guarda che ho fatto, ho fatto comandante del giorno che però, e tu, insomma, voleva fare, fuori il bravo Nuzio, è finita tutta quanta il debriefing, hanno spiegato quello che era successo al motore, così. Poi uscivo articoli sui giornali, naturalmente. Sui giornali una medaglia al giovane tenente,
la medaglia non me l'hanno mai data, ho guadagnato solo un sacco di bravonuzzi. Comunque sia, mi è rimasto l'articolo sui giornali, poi li faccio vedere, e il piacere di aver fatto una cosa fatta bene. E per un po' di tempo poi io sono andato avanti lì alla Robrigata, quello della banda, serve uno da un'altra Robrigata, cioè, vedi, quello è quello della banda, indicavano me. Ma il momento peggiore si va per dire, è il momento, il solito comunerebbe il mio professore a destra, scoppiato, io vado al mio comandante e dico: comandante, il mio dovere l'ho fatto, Benettata Mendolo, sono dei trasporti, combattere sui trasporti, guerra in Congo, diventare comandante, ho salvato, poi ci sono state altre emergenze, non sto a raccontare, lì col 119, questa è la più terribile. E il mio dovere l'ho fatto, 3 anni ho fatto la Robrigata, io ho diritto ad andare al reparto di calcio. E me, sì, volevo essere trasferito. Ma lei ha le pigne in testa, ma come le... Mi ricordo, sue testuali parole, lei ha le pigne in testa. Perché? Ma lei qui è diventato qualcuno, è un pezzo importante della brigata, tutti lo sanno, tutti lo conoscono, adesso va lei a ricominciare da capo, e se poi non ci riesce, io ci provo. Ma se poi... Ma giuro che io non la giurerò, farò di tutto per non farla trasferire. Insomma, era bravissima persona, il tenente colonnello o maggiore Dugatto, una persona ingammissima, che ho ricordato sempre con molto piacere, anche perché mi ha dato la fiducia di farmi diventare comandante da bambino. E poi alla fine è successo, sono riuscito ad essere trasferito